Signori, bentornati in un nuovo episodio di Far Cry 6. Signori, io devo aggiornarvi su 1286 cose. Allora, la prima, intanto mi scuso se i video stanno uscendo molto lentamente. Sono state settimane un po' così, non so dirvi come, però insomma un po' così, non ci sono stato con la testa, insomma, non ho avuto manco il tempo, onestamente. Uno dice, ma che cazzo hai fatto? Non ho fatto un cazzo, ma non ho avuto il tempo. Cioè, queste cose strane che non so spiegarvi. E poi nell'ultimo episodio ci siamo salutati con tutto quel super episodio della storia dei Montero e quant'altro. Io avevo registrato un altro episodio, ma essendo una persona molto intelligente non avevo attivato il microfono. Madonna. Però erano delle missioni principali soltanto di cazzate. Vi ricordate Diesel Daisy? Dovevamo fare quando abbiamo preso quel polistirolo lì per Philly. L'avevamo portato, poi Philly era in una caverna. Siamo andati lì, abbiamo difeso sta roba, cazzo e mazzi. Niente di particolare se non aver ottenuto questo elmetto qua a forma di testa di dinosauro. E io in vostra assenza ho esplorato gran parte della zona, se non tutta la zona, come potete vedere. Tutta, mi sono liberata tutta, mi manca soltanto questa qui, la scorta del tesoro. E io in questo episodio vorrei fare intanto la missione principale, questa qui. Tu e il resto dei guerriglieri andiamo a attaccare la base aerea, eliminare una volta José Castillo. Questa dovrebbe essere la missione finale che conclude tutta la fattoria Montero. Dopo questa andrei a farmi questa missione secondaria di questa storia Yarana, che in teoria potrebbe sbloccarci se la continuiamo, il gallo. E poi ci spostiamo verso buonasera, ci spostiamo qui. Quindi io direi di iniziare da questa, trasferimento rapido, e siamo qua. Tra l'altro io ho in vostra assenza ho migliorato qua il capanno da caccia, ho sbloccato alcune robe, ho preso molte armi che adesso man mano vi faccio vedere. Nel frattempo parliamo con Espada. So what's our next move, Espada? You got any ideas? You're not listening. You're not listening. Shut your mouth. We have to hit José's tobacco. Heard enough out of you, Singao. You just gonna let this happen? Long time coming, Danny. Montero Justicia. Stop! Your brother's a traitor. See, and he'll spend the rest of his life making up for it. You ready to look in the mirror and admit your mistakes? You first, Camila. Fine. I voted for Castillo. I didn't want to, but Viviro was going to make us rich, wasn't it? Mierda, I doubted you. All of you. I blamed you for not being guerrillas. But Papa was right. To get faith, you gotta give it. If you want José, you have to think big. Hit him where it hurts. His tobacco fields. We tried that already. No, all of his fields at once. Draw his soldiers out, leave him open. That's smart. Well, lucky for us, Philly plans ahead. Me and the hero got you covered. Good. We divide our forces. Targeted strikes, checkpoints, guard posts, everything. In and out. And then we hit that airbase hard. Now what the fuck are we still doing here? Dale. Vai, lavatevi dei coglioni, dai! Lavatevi dei coglioni, non guardare così, figlio. Roberto! Hasta il final. Fino alla fine. Bella questa scena. Significa che lei ha avuto fiducia in suo fratello. Gli ha voluto dare fede, come dice Carlos Montero. Oh, questo è l'aereo. Oh, niño. Metal Bird, Hellfire, and the Hope of the West all-in-one. So you flown this? No, never. I'm afraid of heights. But I'll be the wind beneath your belly. Moral support while you rip Jose a new one. oh, hero. You're gonna need my soundtrack. Philly Magic, babe. La magia di Philly. Molto interessante. Giustizia Montero. Questa dovrebbe essere finalmente la missione che chiude il capitolo di José Castillo. Guarda che bella. Viva Libertad. Abbiamo l'aereo incredibile. Devo mirare i campi con i teloni gialli. Andiamo subito. Peccato che non mi ricordo come cazzo si guida. Questo è un altro discorso. Attenzione. Sale così. Ah, ok. Oddio. Calma. Fucking Philly. Ok. Ci siamo. Questo aereo spara in teoria. Mamma mia. Guerrillas, you ready? I want to hear you. Sanchez, ready. Torres, I'm here. Napalm Niño, all good up here. Serrano, ready. Ortega, let's fucking go. We draw out José's forces and leave the airbase open. Then we hit him with everything we got. Let's kick some ass.
Spacchiamo il culo, dai che mi piace sta roba. Ragazzoli, io tra l'altro è tardi, quindi cercherò di parlare più piano possibile. E niente, dall'uscita di questo video, raga, riprendiamo costanti comunque, non vi preoccupate. Allora, i cartelloni gialli. Ah, qua devo... non ho capito, ma sono colpi incendiari o cosa? Come cazzo faccio? Ah, oddio! Holy shit, it actually works. Ah, sgancio le bombe Billy, you're a così. fucking genius. No, ma lo dirò prima. Loro ho capito. Meno male che ho distrutto tutte le contraeree io qua nella zona. Ok, allora dobbiamo fare di nuovo inversione. Attenzione. Guardalo lì con quale potenza. Mamma mia, aiuto. Ok, rimangono in teoria altri campi qui. Qua ne abbiamo uno. Spara, spara. Oddio, stiamo andando troppo basso. Io sparo bombe qua a caso. No, no, mamma mia raga, è difficilissimo. Calma, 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 ce l'abbiamo fatta, ce l'abbiamo fatta. Devo girare, madonna. Ah, sbaglio io a girare, ok, premevo S, invece devo premere l'altro tasto. Vediamo se riusciamo. E spara. In teoria dovremmo aver fatto. Perfetto, 5. Still got to burn more. Dove sono gli altri campi? Dai, con questa missione. Questa non mi ricordo di averla fatta, sta missione, sapete? Forse non l'ho mai completata la fattoria Montero. Sono già passato io avanti, magari. Bene, bene. Ok, lì c'è un altro campo. Comunque lo vediamo. Prendere però è bellissimo sto aereo che spara. Fatto uno. Perfetto. Un altro è qua. Vai, spara, spara, spara. Oddio. Dio mio, devo essere anche dritto io. Veloce, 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 veloce. Guardalo lì con quanta maestria. Ormai riusciamo a prendere il controllo dell'aereo. Tra l'altro qua mi stanno mirando tutti. Bruciamo i campi in un modo incredibile. Manca l'ultimo. Attenzione, subito si svolta. Ci rimettiamo subito in linea. Oh, mi sparano, veloce, veloce, veloce. Spara però. Sì, ma non spara, sta picchiata. È che non si carica subito il colpo. E allora subito risvoltiamo senza un minuto di all'albero. L'ho visto troppo da vicino, raga. Non è stata una bella esperienza. E spara. Cagare. Ok, fatto. Possiamo andarcene da qui. A me mi stanno mirando in 2000. Un'altra chiamata. Siamo a sud della base. Va bene. Open fire. Arrivo, arrivo, arrivo. Minchia, 2000 metri. Fasa di merda. Hold your position. Don't move until I say. Ok, una cosa è sicura ragazzoli, questa qui è la missione finale. Intanto qua vedo un aeroporto già, quindi almeno metto il cuore in pace e possiamo atterrare. They won't know what hit them. Come on, compais. Let's move. Ok, quindi adesso dobbiamo... basta, quante cazzo di chiamate fa? Perché poi il bello non è che è un walkie talkie, no? Guarda, Don't let them sono beat tipo you. il telefono. Se tu ti immagini loro mentre fanno il bordello, no? Chiama Dani. Move, move, move. Staccano. Che cazzo è? Seguiamo il piano, andate a cagare, dai, che sto arrivando io. Io sono il piano. We're getting hammered out here. Where's our backup? Dove sono i Hold it rinforzi? down. Support is on the way. Arrivo, arrivo. Ma io non perché devo atterrare, scusa. Cosa devo fare? Spada ha circondato la nuova base aerea. Ok, ma io posso stare in... Devo atterrare per forza. Ma qua nel frattempo si chiamano in continuazione. Dai che sto arrivando. Okay. Dio, mettiamoci di... Oh. Good work, guerrilla. You Cosa è and me successo? gotta Io take what sono you atterrato, Sono atterrato. Madonna. Madonna. Almost there. Esci da stereo del cazzo. One of our guerrillas said he spotted him in the Ok. control tower. Okay, heading there now. Cazzo, devo distruggere la vita qui. Mamma mia, il panico, è pieno di gente qua. Oddio. Guardi dal cazzo. Lutta di passaggio. Bellissima sta mitraglietta che abbiamo. Oddio. Oh cazzo. Perfetto. Facciamoli fuori tutti. Qua. Cambiamo. Non abbiamo paura. Veloce. Guarda la frenesia di un combattimento. La frenesia della vita. Che cazzo si sale ora qua sopra? Punto di domanda. Dai al cazzo. Buon uomo. Ok, ci siamo. Fermi tutti. Dove cazzo è José di me? Avete rotto il cazzo di chiamarmi. He's not here. Coño. You sure? Little come mierda could be hiding in some tight places. No, he's... Guardalo. Merda.
E come cazzo? Perché il super elicottero questo. Adesso è un problema, altro che si fa vedere con l'arma, così, dai, vai a cagare, dai. Però vi dico una cosa, in questa classe io ho messo questo lanciagranate che era inutile, però gli ho messo i colpi AMP. E praticamente questi colpi qui dovrebbero disattivare i veicoli. Quindi non lo so se magari con un colpo di lanciagranate riusciamo... Vedi, li disattivo comunque le armi e li levo pure un bel po', guarda. E ho visto coso. Guarda come l'ho disattivato, raga, guarda come non spara un cazzo. Così, easy easy. Bellissimo. Sono attrezzato, guardalo lì. Missione completata. Oddio, chi cazzo è il buon uomo? Guardalo, finalmente. Il nipote di Anton Castillo, ragazzi. 2 million. Yaren cigarettes. But you couldn't find these out here. Don't douse me. He'll send his army to rape and murder every one of you fucking Monteros for this. I don't see no Anton. Or your true Yaren friends. You know, my papa gave me this blade when I was 7. Told me how to throw it, how to kill with it. You look just like him. Tell me, was there enough of him left to bury? But this blade doesn't really say Yara's mine, does it? No. No. You took my land. You took my papa. And now it's time to give. Nos vemos, Napoleón el pequeño. Oh. Not like I remember it. Mamma mia, raga, porca puttana, che brutta fine. E guardalo qui, chorizo. Guardalo Filli che subito si muove con la birra in mutande. Cazzo, è una festa della vita. Festa di contadini. Again. Well, then that's his choice. And Papa? Did he get a choice? Did he get to see us win something? You never would have won anything if he was still here. Oh, Clara, guardala. With the Queen of Libertad, no. I know he Dove was never cazzo è going to give you venuto? the farm, Camila. Or the camp. But look what you achieved. Espada, you are what the camp needed. You are what Libertad needs. You are the one to help us take down Castillo. She's not wrong, Espada. There's no future for the West without help. And there's no future for Libertad without the West. Monteros don't shake. We drink. Vabbè, loro bevono, dai sti cazzi. A salute. Al futuro. Tutto questo per fare una festa all'aeroporto. No. Oh, Montero. Combatteranno con Libertad. Finalmente. Finalmente abbiamo reclutato ufficialmente la famiglia Montero. Attenzione, questo è un filmato di Anton, presumo, eh? You want to confess? Confess. Why are we here? You never even liked Jose. Why? He was an asshole. Why? He was weak. Me papa had a saying. God gives victory to the lions. Sounds religious. Me papa loved Jesus. He would always say, Jesus would make an amazing Yanin Presidente. Me Anton always remember, Jesus was both the lion and the lamb. Rule with strength, but understand suffering. You believe that? After he was murdered, your grandmother and I were left to survive alone. She would always remind me of my father's obsession with that verse. She hated it. Why? Because he had it all wrong. Be the lion and the lamb? No. She would say, Anton,
There are lions and there are lambs. Rule or be ruled. A Castillo must be a lion, for Yara is full of lambs. You don't talk about her. She was always strong, smart, powerful, but a woman in Yara. And in those days, she had the wrong skin to lead. Me papa was a lamb. Jose is a lamb. You want to know why we're here? You are a lion. And we eat the fucking lambs. Mamma mia raga, comunque è fatto troppo bene Anton, c'è poco da fare. Proprio un personaggio proprio da... Tu aspetti il suo filmato perché è come vedere una scena di un film importante. Molto figo. Presenza militare intensificata. Sono state schierate unità FD più forti in tutta Yara. Maximus Mattanza. Sì, adesso ci vado dai Maximus. Clara. Thanks, Clara. Rotti coglioni. Bene. Allora, intanto aspetta, prendiamo un attimo il punto della situazione. Usciamo da sto posto. E siamo qui fuori. Quindi adesso noi in teoria abbiamo finito tutto ciò che riguarda i Montero e tutta la zona ovest praticamente del gioco. Quindi adesso noi dovremmo ritornare. Potremmo ritornare qui, vabbè, ma non c'è bisogno. Quindi adesso ci prendiamo tutta questa zona qua, dove ci sono i Maximus Mattanza. In teoria, mi pare, no? Sì, loro si trovano qua, perché poi abbiamo l'altra zona, che la mappa è grandissima comunque, dove abbiamo il tigre. Però a livello di consigliato, vedi, grado 8, grado 6, noi siamo grado non lo so. Sì, vabbè. Sì, comunque possiamo andare qui. Ci pinghiamo questa missione, ma chi lo sa, prima di farlo possiamo portare a termine questa storia iarana dei galli. Io ne avevo fatta una dove abbiamo recuperato un gallo di uno che l'ha rubato e avevamo visto che i galli erano super aggressivi. Comunque sta roba qui, dove cazzo è? Sempre lui. Vediamo adesso i galli dopati, vedi, perché erano tipo drogati, tipo una nota da leone, ragazzi. Vi ricordate? Ciao. Che al suo gallo, alla sua gallina lì, gli dava pollo e cocaina. Questi qui sono dei galli molto simili. Allora, andiamo con il veicolozzo. Tra l'altro noi abbiamo il nuovo veicolo, sempre con una storia iarana, anche se adesso ci chiamiamo quello normale. Ma dov'è sto ping, scusami? Vabbè, è a fare in culopoli. Ma io mi trasferisco rapido qua. Madrugada. Allora, siamo qua a Losania. Io non vorrei freddarti, buon uomo, però la chat ormai è un patto, perdonami, ormai è dovuto. Oddio, bellissimo sto veicolo, lo voglio. Cazzo suoni che ti freddo. E ci dirigiamo verso la zona. Ma qua hanno freddato uno. Ah vabbè, uno di un soldato di Anton, sti cazzo. Tanto abbiamo pure il gallo come qua sul cruscotto. Allora, vediamo se riusciamo a raggiungere questo posto e vedere di che cosa si tratta, recuperare quest'uovo. Allora, ok. Il posto è qua. Ma che cazzo è successo qua? Tra l'altro, raga, per i fan di Far Cry 3 che hanno seguito la serie, comunque, in memoria di Far Cry 3 abbiamo messo il classico MP5 che non ci siamo mai tolti su Far Cry 3. Una volta che l'abbiamo preso, di un porco. Che vi dirò la verità, qua non è così forte, però sento i galli, deve essere qui. Ok, quindi qui dobbiamo trovare un uovo. Occhio perché i galli sono incazzatissimi. Oddio! Stavamo appunto dicendo. Come vedete sono super drogati sti galli. E adesso l'uovo dove cazzo può essere? Oddio, aia, culano i gatti. Porca puttana. Ma che cazzo stai dicendo? Aspetta, dov'è l'altra? Che questa qui ha più danno. Questa mitraglietta. Oddio, ma sono... assurdo. Aspetta un attimo, possiamo metterci un attimo l'arsenale. Questa qui che nonostante sia è tipo un arsenale che ho fatto da caccia, che dove ho preso questo fucile che si sblocca portando a 3 il capanno da caccia negli avamposti, ed è praticamente un'arma che infligge più danni agli animali. E io volevo usare appunto questo fucile dato che... vedete? Oh, le uova. Ok. Aia. Porca puttana. Madonna mia. Ladro di cazzo. Ma è fortissimo. È fortissimo. Ok, come le prendo? Devo liberarmi prima che si schiudono. Ah, ok, quindi devo distruggerle malissimo. E niente, vengo inculato dai galli. Porca puttana.
Guarda te. Aia, figlio di puttana di un gallo bastardo. Aspetta, equipaggia. Non ho le molotov, peccato. Cioè, mi sembra un po' eccessivo distruggere delle uova con delle molotov, però ci sono 49 uova qua in giro. Vabbè, ecco, guarda qua ce ne sono un po', mi sa. C'è pure il nido qua sotto, prendi tutto. Poi che non serve a un cazzo. Il nostro chorizo del cazzo, no? Una tonna di un cane di merda. Che ora viene Guapo, raga, almeno Guapo un minimo attacco. Allevavano tutti sti galli. Guarda qui, sono morti. Ma sono drogatissimi sti galli. Pure i proprietari, quelli che li hanno accuditi fin da piccoli pulcini, hanno preso il cazzo. Ecco, ora i galli si incazzano, mi pushano male. Vedi. Sbagliato. Ok. Mamma mia il panico, ragazzi. Trauma dei galli ormai. Cioè, ancora ci sono altre uova, dobbiamo solo trovarle. Vabbè. Qua penso basti. Vediamo. Perfetto, distrutte tutte. No, distrutte un cazzo. Nota scarabocchiata sugli scarabocchiati. Guarda Guapo come si incazza. Tiene una granata, Guapo. Fa così Guapo quando rompono il cazzo. Qua 39 su 49, ne mancano altri 10. Ecco, mi sa che sono queste. 2 sono qui. Io vorrei tirarli tipo una... Guapo, caso sei diventato incendiario. 49 su 49, fatti tutti. Madonna. Porca puttana. Metabolismo rettile, bravissimo, oddio. Guapo. Hey Elvis, got your egg ok, here. fatti. Safe and sound. Your friend. Different story. Mamma mia. You sound heartbroken. What's the deal with this egg, Elvis? Everybody in Yara's got a side hustle. Cook fighting's expensive. Don't worry, okay? Just get back here. Vabbè, quindi dobbiamo portargli il gallo a Elvis. Riandiamo alla fattoria Montero. Fattoria Yarana completata. Bene, gli abbiamo comunque portato l'uovo. Cazzi e mazzi. Bene. Siamo grado 9 noi. Ok, possiamo veramente andare a conoscere i Maximas Matanzas. Ci dirigiamo verso questo punto. Adesso il problema è come è un bordello. Dovremmo cercare di prendere un elicottero. Ma qui abbiamo il modo di volare. Eccola qua, ce l'abbiamo. Aerei e elicotteri. Andrei di elicottero che lo so pilotare sicuramente meglio. Vabbè, sai che male che vada ci buttiamo, quindi andiamo in aereo che siamo più veloci. Tra l'altro abbiamo, vedi, quello di libertà. Questo è quello normale, questo è quello di libertà e c'ha pure i missili sotto. Ok, dopo un paio d'ore per stabilizzarmi dovremmo essere. Ci vediamo direttamente al punto dove appena siamo là sopra ci lanciamo e andiamo a conoscere questi Maximas Matanzas. Vediamo chi cazzo sono. Comunque stavo pensando, adesso che andiamo in una zona nuova, qui ci saranno le contraeree, un bordello, ci abbatteranno, non ci arriveremo mai sopra sicuramente. Potremmo volare bassi ma pieni di alberi. Che belli però, raga, i panorami di Far Cry 6, guarda. Mamma mia, raga. C'è una grafica pazzesca sto gioco. Ma vaffanculo, potevo andare più veloce. Valle de Oro, ci siamo? Clara, I'm on my way to Valle de Oro. Good. I hope you find Maximas Matanzas. How do you know them anyway? Talia and I led the first protests against Castillo, while Paulo mobilized the dissidents. We lost contact after the Esperanza riots. I saw those riots. A lot of people got hurt. Anzi non c'è stata nessuna contraerea nei dintorni, quindi siamo potuti arrivare tranquillamente. Adesso fra non molto ci lanciamo, tipo ora. Ok. This is the fort. Eccoci qui. Looks like no one's been here for 100 years. Hey! Maximas Matanzas? Talia? Bombolette spray, dove cazzo sono? Non c'è Maybe they nessuno. left the note. C'è tipo un forziere della cosa, di libertà, ma non so dove. Ma qua sono Talia and Paolo morti. made it out. Hanno combattuto qua. Bisogna vedere se questi Maximas Matanzas sono vivi o no, ma penso di sì. Questo forte non è così vuoto. C'è una nota. Finti Yarani, reietti, spostato alla palude oscura. Sono andati nella palude oscura? Clara, Maximas Matanzas was definitely at the fort. There's signs of a gunfight and shit thrown everywhere. That sounds like them. Can you pick up their trail? See, they won't be hard to track. Ok. Dove cazzo è sto forziere? Cos'è? Stivali fuego. Ok, quindi a sto punto dobbiamo seguire le tracce di questi Maximas Matanzas. Vai. C'è il sentiero. Ci siamo ripresi Guapo alla fine. Secondo me, dai, ci sta. Almeno fa un minimo di qualcosa. Andiamo di qui, Guapo. Guarda che bello, raga. Proprio fantastico.
Andiamoci, dato che siamo in zone così naturali, ma non si sa mai, c'è qualche coccodrillo, abbiamo l'arma data. Guarda i fenicotteri, non se ne prendo uno. È impossibile. È in mezzo a tutto lo stormo, uno non lo prendo. Niente, mamma mia, è guapo che fa sto bordello, mi sono cagato. Oddio, c'è uno che ottengono per ostaggio. Buon uomo. Oddio, che fail. Ma è storto. Ma è stortissimo. Ma che cazzo significa? Ma è stortissimo. E qua, liberati. Cassa di libertà, ci ha pingato una cassa. Mamma mia, ma fa cagare. È il mirino di merda che ha che fa schifo. Oddio, ma dove cazzo siamo, raga? Guardate che posti. Wow. Fantastico. C'è una cassa qui. Eccola. Vediamo cosa troviamo. Scarpe hazmat. Guarda quante dotazioni stiamo trovando. Oh, qua c'è un vaso. Questi non ho capito, sono tipo dei collezionabili. Ci danno un po' di esperienza prendendo. Ok, di qui si continua. Seguiamo il sentiero. Vedete questi fiori blu? In teoria è da qui che prende il colore della bandiera. Qual era la storia, se non sbaglio? Che quando moriva un guerrigliero cresceva un fiore così. Ma fa cagare sta roba, Però un mare di danno contro gli animali. Cado per la precisione. Io continuo qua per il sentiero. Noi dovremmo andare in teoria qua. Dovremmo raggiungere. Quindi dobbiamo seguire per forza questo sentiero. C'ha dei posti fantastici sto gioco. Ok, penso che siamo arrivati. That music must be Maximas Matanzas. Ok. Allora, è chiaro che erano dei musicisti tipo. Oh. I'm not the first Inga. Hope I'm not too late. Hanno attaccato qua il villaggio. Chiamiamo Clara sicuramente. I think I found Maximas Matanzas hiding spot. But Castillo's soldiers got here first. Looks like they're having some fun before they call for backup. You know what to do, Danny. Whatever it takes. Ma li hanno appesi. Proviamo a farceli furtivamente. Very can't stay. Perfetto, eliminiamo quei due così con grandi astuzia. 3. Lì c'è pure un coccodrillo, ma per il momento eviterei. Magari il coccodrillo lo facciamo combattere. Oddio, è pieno di... Dovrebbe essercene altri, ma noi possiamo già salvarli. In effetti prima dovremmo uccidere i coccodrilli. Perdonami. Quanta potenza. Sta roba qui comunque è silenziata. E se solo riuscissi... Oh, è tutto storto. Oh, guarda guapo che metabolismo. Aspetta che adesso ti salvo, signorina. Non vede che sotto ha dei coccodrilli incazzatissimi. Quanto elimino qua altra gente. Comunque penso sia questo il campo che poi andremo a prenderci. Guarda qui, qua c'è pure una storia di Arana. Qua ci sono tantissime informazioni, vedi? Credi di essere veloce, vedi? Qua ci ha sbloccato una gara. Non ne ho mai fatta una. Quasi quasi la farei in questo episodio. Verbale. Un'altra gara. E qua in teoria c'è un altro nemico. Perdonami. Scusami. A cagare. Vabbè, ok, ci siamo. In teoria possiamo liberarli. Aspetta che ti salvo. Ma cazzo ti salvo? Devo salire. No, sali. Madonna. Vieni qua. Dai. Cazzo. Libera. Vediamo chi cazzo sono questi. You gonna cut me down or what, carajo? Ah, pinga! You must be Talia. Move. What the fuck? Hey, you think I could keep this? No? Yes? Hey, man! You just saved Maximus Matanzas, the most blessed motherfucking group in Yara. Well, I would have done it myself personally, but, you know, I couldn't stop crying. Get out of my way. I'm Picho, man. I'm from Mexico. Get me the fuck out of here. I know you can hear me. If I let you out, you're gonna behave? Mi amor. Italia. Oh, I thought you wanted to hide like a pussy-ass bitch. You want to die before we get to America? Oh, big man, Palo. So a real man takes care of his chica by hiding her in a stank-ass swamp. Fucking puta. La Warp on the corner. That's just foreplay. Ah, così proprio. Quello fa il video. Okay. You guys ever heard of Libertad? Clara Garcia sent me. Così, incredibile. We were Libertad before Libertad. Who do you think dragged Clara to her first protest when she wanted to live in a fucking library? I don't care. Clara knows her boring-ass speeches won't convince Yarns to join Libertad.
She needs her voice. Don't worry, Talia's full of shit and so are you. Welcome to Camp Maximus. They're animals. Lui mi sta un po' simpatico, il resto un po' meno. Operazione completata, quella di incontrare i Maximus Matanzas, e finalmente abbiamo qui un altro avampostello. Io direi che per questo episodio però noi ci possiamo salutare qui. Abbiamo finito tutto quello che riguarda i Montero e abbiamo iniziato finalmente dai Maximus Matanzas. Nel frattempo abbiamo fatto pure quella missione lì, qualcosina l'abbiamo fatta. Noi ci vediamo nel prossimo episodio dove andremo avanti con le loro missioni, vediamo che cosa succede. Alla prossima, ciao belli miei.